papà adesso che c'è vedo solo gli ossi ma si scende la nonna con il piccolo io vedo soltanto gli ossi dì ma sei contenta di essere venuta l'onzo? si ma io vedo soltanto gli ossi Maria Teresa se guardi dal lato tuo c'è un orso sull'albero l'avete visto? un albero che non affogna